Hola asemini, benvenuti su questo nuovo episodio di Lime Limits Allora, è vero che lo scorso episodio sono stato leggermente ansioso Per il semplice fatto che effettivamente dormo poco e tutto il resto Siamo sul gioco di Watch Dogs, mi sono dimenticato Allora, hack giocatore, no, dobbiamo andare alla campagna Alla campagna, che è Remember Remember that the name, ok Allora, noi dobbiamo andare lì Ah, mi stavo scusando per il comportamento Perché effettivamente ho esagerato un pochino Nel senso, ansioso, va bene Ma non così tanto, per l'amor del cielo E quindi, e quindi Ero stato un po' troppo Uh Come posso Passare di lì se non ci mettete un portello Che è sto matto Ok, andiamo lì Oh, criminale rivelato Io sono un criminale A tra poco Ok, stiamo qua dentro al cimitero Ci andiamo a piedi perché mi sembra un po' Come si dice Un po' improprio Ah, ricorda Remember Sertiamo sopra le tombe Uh Non possiamo farlo? Ah, beh, sì E sulla nostra? Questo è il sagittario Andiamo Allora, ricorda Che ci aspetta? Ah, ma questo è Mi sono sognato io l'altra sera Nel primo episodio che non ho registrato No, quello era un incidente Come da diverso, Aiden Questa è la sorella, no? Niki Tu sai chi lascia questi fiori? No No Cos'è da ballo? La piccolina Aveva Bisogna andare avanti Lo so Lo dici tu, sì Sembra facile È stato un incubo orribile per tutti, ma Tu devi smettere di provare a rimediare Non sto provando a fare niente Aiden Guarda che so tutto Stai cercando i responsabili di tutto questo Chi non lo farebbe? Ma in questo modo Ci metti di nuovo in pericolo Non siete in pericolo Perché io vi proteggo Ma ti senti? Aiden, perché non ti fermi? Perché? Non lo so Da una parte lei c'è la ragione Ma dall'altra lui Io devo sapere Sei mio fratello E ti voglio bene Ma Jackson è il mio mondo E non esiterò ad allontanarti Se tu mi costringerai a farlo Promettimi Che ti fermerai Non puoi salvare Elena Ormai non più L'ho uccisa io No, non sei stato tu Non è colpa tua Devi promettermi che ti fermerai Fallo per noi Siamo una famiglia Non me pare Non mi pare che Questa è proprio Buonancio Guarda l'altra Io sarei incazzato come una iena Mentre lo che vendette Forse hai ragione Forse hai ragione Elena è morta Devo accettarlo Ma come faccio A lasciar perdere Ebbè Tutta qui? Promissione? No Chiamata Vediamo un attimo Ah già c'è Ciao Cincin Ciao Cincin Parla Ti individuerà Che cosa? E come è successo? È facile Non è morto Calma Ti amico Ho un piano Ci vediamo a Grumman Heights Sul tetto Beh sei ripresa Dai con una scavalcata Ho attenzione Piangere anche su questa Scusa Visto E te sei ripresa Allora A quanto pare La missioncina è durata Veramente poco Manco 5 minuti E Devo vedere Una cosa Che avevo visto In passato Infra tutto Qui C'è Da qualche parte Un ricorda Vicino a un tunnel Che io Non ci sono mai stato Vai a capire Quale c'è L'ancito S Eh ma io L'ho sbloccato Tutti Bello Molto Molto Intelligente Ah eccolo qua Flashback Andiamo un attimo Qui Sempre se Ritrovo la macchina Mamma mia Che ansia Qui poi c'è anche Uno Hot Point Vai a capire Qual è No ma Dagli un'occhiata Eccola qua No Vediamo un attimo Che cos'è Recupera oggetti Joffrey Ok Si va bene Dieci solo Mi dispiace Che cosa rappresenta Tra le tombe Di tanti onesti lavoratori C'è una che si nota subito Scavalca Scavata nella montagna Del cimitero Con una scultura Che riproduce Le fattezze Del defunto C'è Imponente tomba Di Finnegan Jones Il sosia di Lincoln Il più famoso Di Chicago Il suo funerale Funerale di stato Partecipa Più di mille fan Adoranti Cazzo Era un sosia Tanto c'è sto Io mi prendo Anche i regalini Però Eccoci qua Ok Bene Bella sta macchina Mi piace Chiamala polizia E te faccio fuori Chiamalo Vabbè La polizia È alla ricerca Dei responsabili 9-1-1 La natura Dell'emergenza Si devo segnalare Un furto d'auto Via Via Pronto È ancora lì Pronto Io te l'ho detto Non Ma non sono stato chiaro 9-1-1 Qual è l'emergenza C'è uno che sta sparando Qui Può ripetere Pronto Un altro Non abbiamo compreso Il fatto che Chi chiama la polizia Muore Non ancora Vabbè Oh Gesù 9-1-1 Dichiari l'emergenza Sta sparando Dai colpi Mi sente Ho bisogno Che rimanga in linea Basta Ma cos'è sto vizio Che è la reazione A cadere Zio Ma non mi Eh questo non ce la faccio Non ci credo Vabbè Facciamo i cavoli nostri Andiamo a remember Anomalia Della canzone C2S Un attimo Anomalia Della canzone C2S Un attimo Guarda che mi costringete A fare Per giunta Eccoci Siamo quasi Eh Ah Ah Prima dell'incidente Ma to Che cacchio Lina Pierce Che ansia Questo è quello che Ecco Questo è il sogno Che mi sono fatto L'incubo Quella volta Che vi ho detto Che Ha sognato qualcosa E non ero pronto A registrare Perché l'altro Poi non indossa Il casco Cioè io per sicurezza Avrei indossato Tanto per essere Anonimo Ha pure il bello visto In faccia Ed è sopravvissuto Quanto è ben Due volte Quanto è la ragazzina C'aveva sei anni Che schifo Allora Vediamo un po' Ci sono altre cose Che bisogna guardare Dato che ci stiamo E la cosa Non è massimo No Ci stanno solo I profiler Che non lo farò In line Cioè Non la farò Tranquillamente In Niente I ricordi Sono andati Vai bene ragazzi Per questa missione Tutto Cioè Missioncino Remember E va bene Va bene Certo Per questa missione È tutto Noi ci vediamo Per il prossimo episodio Lasciate un like Iscrivetevi al canale Fatemi sapere cosa ne pensate Effettivamente Del gioco Se mi fa cagare O no Mi è arrivato un messaggio Non lo so Senti don't lean E per questo è tutto Noi ci vediamo Per la prossima puntata Bye